La carbonara fuori di testa! Ciccio Gamer! Eh sì, io! Intro con Lele Adani Vecchio Morto! Eccolo! Senti che bell'intro! Poi c'è sta foto che è white down! Adesso è un po' ciccio, nel senso si può fare una battuta tra me e ciccio che ormai siamo molto, siamo molto comunque siamo di buon sangue Mette sta foto del tempo e in più l'hai pure white data! Si opera! A meno che, oddio, forse non è... Però mi sta avvenendo il dubbio che non c'è perché c'è una nonna qui che non avevo visto